Buonasera Mi è dispiaciuto molto per la pioggia Purtroppo sono cose che capita Però anche se siete pochi Sono veramente felice Di pensare come ci sono persone come voi Quindi Questo vi fa molto piacere Ma bello Però di andare avanti Sono un po' messo male Come potete vedere Però la forza malate voi Giusto? Ma bello Sei un droga E' un po' messo E' un po' messo